La donna è con me, è molto di più, è di una donna qualsiasi. La donna è con me, è molto di più, è di una donna qualsiasi. La donna è con me, è molto di più, è di una donna qualsiasi. La donna è con me, è molto di più, è di una donna qualsiasi. La donna è con me, è molto di più. La donna è con me, è di una donna qualsiasi. La donna è con me, è di una donna qualsiasi. La donna è con me, è di una donna. La donna è con me, è di una donna. La donna è con me. La donna è con me. La donna è con me.